Come si declina il participio presente? Il participio presente si declina sul modello degli aggettivi della seconda classe, a una sola uscita. Per esempio, ingens, ingentis, grande, ingente, frequens, frequentis, eccetera. Decliniamo insieme il participio presente di laudo, laudare, che fa laudans, genitivo laudantis. Forniremo una traduzione operativa che non è l'unica possibile. Laudans, nominativo, il lodante che loda. Laudans, nominativo neutro, lodante che loda al neutro. Genitivo singolare, laudantis, del lodante, di colui o colei che loda, al neutro laudantis, del lodante di ciò che loda. Dativo singolare, laudanti, al lodante, a colui o a colei che loda, laudanti, al lodante, a ciò che loda. Accusativo singolare, laudantem, il lodante, al complemento oggetto, colui, colei che loda, sempre in complemento oggetto. Laudans, lodante, ciò che loda, in funzione di complemento oggetto. Il vocativo è uguale al nominativo in ambedue i casi, sia al maschile e femminile che al neutro, quindi laudans, laudans, o lodante. Infine, per l'ablativo, bisogna fare un discorso a parte, perché esce in i, cioè ha la desinenza in i, se il participio è usato come aggettivo, cioè se ha funzione attributiva. Invece, se è usato come sostantivo o come participio sostantivato con funzione di verbo, si usa la desinenza e. Vediamo il plurale. Laudantes, i lodanti, coloro che lodano, laudantia, le cose che lodano, laudantium, dei lodanti o delle lodanti, di coloro che lodano, genitivo plurale, laudantium al neutro, delle cose che lodano, dativo plurale, laudantibus, a coloro che lodano, laudantibus, neutro, alle cose che lodano. Laudantes è l'accusativo plurale, coloro che lodano, lodanti, al complemento oggetto, laudantia, le cose che lodano, complemento oggetto. Il vocativo è uguale al nominativo, ma non è molto usato. L'ablativo coincide con l'ablativo plurale, coincide con il dativo plurale, abbiamo infatti laudantibus e laudantibus, sia al maschile e femminile che al neutro, che potremmo tradurre in maniera operativa, laudantibus con coloro che lodano, laudantibus al neutro con le cose che lodano.